La parola precisa Una parola, una parola, una parola Una parola, una parola, una parola Una parola, una parola, una tocca da capo No, è sempre io Scusate Una parola, una parola, una parola Aria Chi lo vuole? Dove devo portare? Deve rendere una punta C'è la punta lì piena di palloni, non ti può sbagliare Una parola Aria, cerchiamo di gonfiare i palloncini e non farli scoppiare Questo è un po' che c'è Questo è un po' un palloncino moscio Mauro C'è un po' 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 un esperati tu ha fatto il filmaggio un bruscio, non stai mai è un filmaggio fotografico iscriviti al nostro canale Benzion Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.